Io vivo di show e non potevo rimanere a casa. Quando mi sono girato ho visto una star, una stella. Ho cantato quasi sempre il 80% delle canzoni ad occhi chiusi. A un certo punto ho aperto gli occhi e ho visto che erano in quattro. Brava! Minni Minasso! Non sei un ospite? No, no, è in gara. Questa è una leggenda, questo è un mito della musica. Benvenuta in squadra, Minni! Dobbiamo trattarla, come dicono a Napoli, a must hear. Vediamo cosa ho scelto per te. Over the rainbow! Nella versione di Judy Garland, quella del mago di Oz. Minni! Ciao! Questo brano non mi preoccupa perché è talmente dentro di me, non mi fa paura. Una voce magica! Non può sognare! Bravo! Sei fantastico! Ti devo fare un regalo! Mi ha portato un regalo! Tu hai fatto sempre la parte del leone! Sì! Adesso ti tocco una vita da pecora! Ma che bello! Wow! Il pecoro! Vai bene! Clementino deve indossare la mia pecora anche in studio quando canterò perché mi porterà fortuna. Eh sì! Ce l'abbiamo! Sì! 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 bead trucks Here the clouds are far behind me Where troubles melt like lemon drops Away above the chimney tops That's where You'll find me Somewhere Over the rainbow Bluebirds fly Birds fly All over the rainbow Why then, why can't I If happy little bluebirds fly beyond the rainbow Why, oh, why can't I And see you there Yes, that's how I call the Alice Baby, a leaf If you save me the place She heals She heals She heals The bluebirds fly We'll see you there